Siamo al campus San Giuseppe di Vittorio Veneto, abbiamo appena concluso la veglia catechistica Narratori di Dio, veglia organizzata dall'ufficio catechistico. Qui davanti a me Don Fabio Mantese, direttore dell'ufficio. Chiediamo innanzitutto un'impressione sulla veglia di questa sera e poi anche se ci aiuta a ripercorrere le tappe di questa veglia. Anzitutto una impressione molto positiva, sia per quanto riguarda la partecipazione numerica, sia per quanto riguarda anche la partecipazione corale, la voce che si sentiva. Penso che ci fosse il bisogno di un incontro unitario dopo questi ultimi anni di pandemia. La veglia catechistica non è mai mancata neanche negli anni scorsi, anzi ricordo che l'avevamo triplicata in 3 sedi diverse della diocesi. Stavolta, dopo 3 anni, nel 2019, siamo tornati qui dove eravamo quella volta e quindi una partecipazione assolutamente molto positiva. Narratori di Dio, questo è il titolo. Come mai questo tema? Perché questa scelta tematica? Siamo nel 2° anno dedicato al sinodo, all'ascolto, alla narrazione dei vissuti e ci sembra che il termine narrazione incroci bene sia quello che ci chiede di fare la Chiesa italiana nel suo percorso sinodale, quindi questo ascolto reciproco per discernere le tracce dello Spirito Santo all'interno dei racconti di vita, ma incroci anche quello che è il ministero del catechista, chiamato cioè a narrare con le parole, con la vita, con il sorriso, narrare Gesù. Come Gesù stesso è stato il grande narratore di Dio Padre attraverso le parabole, i suoi discorsi e la sua vita. Papa Luciani è stato un po' il punto di riferimento, la linea guida della veglia di questa sera, un grande narratore anche lui nella catechesi, un grande narratore di Dio. Qual è la sua attualità, ulteriormente restando dentro a questa riflessione sulla figura dei catechisti oggi? Ma mi pare che la narrazione che faceva Papa Luciani era una capacità di collegare il messaggio evangelico con la vita quotidiana, con la vita semplice e ordinaria delle persone, e io credo che sia un po' questa la direzione da prendere, più che non fare delle narrazioni fantastiche o altro, narrare la vita di Gesù, narrare il rapporto che questa vita di Gesù ha con le nostre esistenze quotidiane, magari con quella vita che sembra banale, che invece è importante, sulla quale si gioca la nostra esistenza e anche la costruzione del regno di Dio. Una veglia costruita in 3 tappe. Certo. I 3 passaggi sono stati scanditi anzitutto dall'ascolto di alcuni scritti di Albino Luciani, uno dei grandi narratori di Dio del XX secolo e che noi come diocesi di Vittorio Veneto abbiamo avuto l'onore di avere come nostro vescovo e recentemente festeggiato la sua beatificazione. Il primo passaggio è stato narratori dal cuore entusiasta. Entusiasmo non significa soltanto allegria, euforia, ma significa essere riempiti di Dio. E Albino Luciani questo lo era e un catechista deve essere così. Un secondo passaggio, narratori sul pezzo, cioè aderenti a quello che la vita ci propone, a quello che la realtà ci offre. Non possiamo fare voli pindarici oggigiorno con i nostri ragazzi e con le famiglie che abbiamo, ma dobbiamo stare molto aderenti a quello che la vita ci offre, perché dentro quella vita Dio ci parla, Lui che sa scrivere dritto anche sulle righe un po' storte delle nostre giornate o dei nostri gruppi. Infine, terzo passaggio, narratori di un tesoro. Forse sarebbe stato meglio intitolare quella parte narratori del tesoro, perché il tesoro è la parola del Signore, quel mucchietto di verità preziosissime che alla fin fine sono Lui stesso, la sua vita, per usare un'espressione di Luciani, che siamo chiamati a portare, a diffondere e anche a custodire, gelosamente vorrei dire. Alla conclusione della veglia è stata consegnata una lettera a tutti i catechisti, alle catechiste presenti, e il Vescovo ha lasciato così un mandato nei confronti di tutti i catechisti perché inizino questo nuovo anno pastorale con entusiasmo e con questa lettera che avete consegnato. Eccola qui, l'ho recuperata un po' velocemente, l'abbiamo consegnata alle catechiste che erano qui questa sera e molte me ne hanno chieste anche da portare a casa chi non c'era. Sì, è una lettera che Albino Luciani scrisse
o meglio, per essere più corretti, abbiamo trasformato in genere letterario di lettera una parte dello scritto Catechetica in briciole che Albino Luciani scrisse da giovane prete nel 1949, questo trattato sulla catechesi che lui già scrisse all'epoca quando era direttore dell'ufficio catechistico della diocesi di Belluno-Feltre. E qui dentro lui insegna ai catechisti come fare i narratori, come esserlo e come farlo, dicendo anche che le storie del Vangelo e dei Santi vanno raccontate con sapienza, con gusto, magari anche aggiungendoci quei particolari che invogliano i ragazzi a conoscere e ad amare sempre meglio il Signore. Alla fine ha ringraziato i catechisti, ha lanciato un messaggio per loro, può richiamarlo anche adesso? Anzitutto ho ringraziato i catechisti perché nel loro servizio realizzano ciò che Gesù dice nel Vangelo, una rete che raccoglie ogni genere di persone, buoni, meno buoni, interessati, meno interessati, più attenti, più svogliati. Il catechista non guarda in faccia alle persone per rifiutarle, le guarda per accoglierle, per annunciare il lieto annuncio del Vangelo. Ecco, ho ringraziato le catechiste perché proprio realizzano questa indicazione del Vangelo di Gesù, e anche mi sono permesso di incoraggiarli, indicando proprio nella parola del Vangelo di Gesù la motivazione che deve sostenerli, e anche facendo capire che proprio questo loro impegno costruisce quel regno che Gesù è venuto ad annunciare e ad inviare, mettere in atto. Un messaggio, un augurio a tutti i catechisti e alle catechiste della diocesi? Che non abbiano paura di sedersi allo scrittoio del loro piccolo studio, come quello che abbiamo cercato di riproporre questa sera sul palco della veglia di questa palestra, che non abbiano paura di scrivere anche con la loro vita qualche pagina, di raccontare anche come loro hanno incontrato il Signore e di donare ai ragazzi la loro esperienza. Questo forse trascina più di molte prediche e di molti altri esempi.